una cosa che non mi sarei mai aspettato e una delle piccole soddisfazioni della vita è che dopo aver fatto tanti anni fa un progetto dedicato a Scardi, perché ci sono nato con le canzoni di Scardi, degli ex Pittura Fresca, eccetera, ritrovarmi nel disco suo a fare un pezzo che si intitola Cover Band. Tutto perfetto. Ci siamo trovati un sabato mattina con Lele, con Schubert in stanza, no? E c'era anche Scardi, sembra impossibile, ma c'era anche Scardi, che in silenzio è arrivato, ma suggeriva, perché lo vedevo, ero di là ma lo vedevo, no? Per cui ci siamo ritrovati a suonare, no? Assieme praticamente, dopo tantissimo tempo e visto quello che stiamo passando, penso che sia stato uno dei momenti più belli che mi ha regalato, insomma, questo periodo. Bello, bella esperienza perché la sensazione è quella di ritrovare suoni passati, no? Quello che un po' si è perso con il tempo. E comunque c'è da dire che Gio sa suggerirti nel modo giusto le virgole giuste su quello che c'è da fare, insomma, che sarà anche un motivo, no? Se che sono anni. Altra cosa molto bella è aver ritrovato un amico del passato che è Graziano Guerriero, la batteria, lo storico batterista che ha suonato da anni che furono con Scardi. E è stato un po' tornare un po' indietro nel tempo questo, è piacevole, bellissimo, ci conosciamo, per cui suonare assieme è sempre bello. Le sonorità che stiamo cercando, che abbiamo cercato per fare questa cosa, sono quelle di una volta, perché purtroppo i tempi cambiano e certe cose si rischia di perdere nel passare del tempo. E qua secondo me invece quattro basabanchi con l'ambizione di diventare poeticanti, un sacco di bigotti, bandierine, gagliardetti, fiaschi e gotti, c'è uno specchio. Perfetto a dire. Oh, Lele, Oh, fai là, ma dimmi. anche se non avessi suonato, ti compreresti il disco di Scardi. Sì, ma dai, ma ti pare che non tu lo disco? Sei bellissimo, ma sì. Dai, Fioi, compriamo il disco di Scardi. C'è dicevo.